Un sacco di canzoni che parlano degli immigrati che scappano, che arrivano, che fuggono. Magari l'anno prossimo ce ne sarà una, non so, sui terremotati italiani, dimenticati. Fanno meno notizie, sono meno musicali, probabilmente però ci sono decine di migliaia di italiani, uomini e donne, giovani e anziani, che dopo un anno e mezzo, due anni, sono ancora senza casa, senza casetta, senza negozio, senza lavoro, senza niente, però magari sono meno importanti, quindi è meglio occuparsi di chi sbarca, piuttosto di chi è nato qua e combatte qua. Ma niente, viva Sanremo!